Buongiorno, dobro jutro, guten Morgen, bon dì. Io saluto in tanti slenghis, ma l'ultimo favelli per Furlan. E Josef Marchet sul Furlan ha scritto questi speraulis. Il Furlan ha un elenghe che non ha per aulis per navigare al vuet, e quando si lo fevele si resta per fuarce qui pis partiare. Si sin di besoi di non poter fa bufulis di savon col Furlan. Si capisce subito per istinto se il discorso al schiampe tai noi, se si piarte fumate. Non si può fare retoriche per Furlan, la retorica è quintri de nostre nature. Il Furlan ha le lenghe fatte su misure dal nostro temperamento e dalle nostre mentalità. E il Furlan ha le lenghe che non stufe. Allora, io mi pensi che gli primi prediti che facevi per Furlan, la gente era contenta, ma ero abituato a sentire che altri prediti facevano per italiano e a dicevi, lui si lo capisce. Pecchiato che favela per Furlan. Buone giornate e buone vite.